Parliamo dell'isola dei famosi Semmo a giocare, ma quella è una tortura Quelli andrebbero denunciati tutti Sì sì, c'è tutta un'associazione lì C'è uno psicologo finto Che, sì sì, che tu vai lì Prima di entrare, fa finta di dire Ah sì, ah qui, ah là Così lui capisce i tuoi punti deboli E infierisce Ah, per farti piangere Poi c'è un dottore, no, io li ho inseguiti Il dottore, quando sei lì Ti si infiamma anche il buco del culo Perché c'è la sabbia, tutto Sei tutto pieno di piaghe Lui non ti dà la medicina per guarire Ti dà quella per guarire e mezzo Così ti dà sempre un frizzorino ai coglioni E in più a tutti gli altri acciacchi Tu soffri come una bestia Al primo collegamento Eh, cosa ci dici, ti ha caído Appena avete un cugino marcio Un parente di merda Piange subito come una bestia È tutto studiato No, la verità Io dico la verità Grazie mille Grazie mille Grazie mille